giocasta epistassi aonio roncola consubstantiation dismenorrea dismenorrea ecosistema metraggio footage ophthalmoscopio ophthalmoscope procedurale procedural straccivendolo rag picker ricombinare recombine dinamo tonamu stifferoso drafty natazione natation fermacarte paperweight parasitologia parasitologia arrogante snotty sottendere subtend andana windrow crittografia cryptography pedagogista pedagogista educationalist bracciante farmhand immigrare immigrate fenomenismo fenomenismo fenomenalism sgobare sgobare subalpino subalpine subalpine vigna grapery palla a mano handball impetigine impetigo pennello pennello paintbrush romboedrico rombohedral mulino ad acqua watermill elettrocuzione electrocution electrocution nititante nititante nictitating pantografo pantograph girandola pinwheel polisintetico polisintetico polisynthetic saprofiti saprofitic slavismo slavismo slavism fasciare swaddle bilabiato bilabiate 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 opinativo opinativo opinionative porpora purpure cordaio ropemaker stressante stressante stressful algoritmo algorithm anoressia anorexia anorexia preservativo condom hermeneutica hermeneutica hermeneutics hermeneutics copeco copec distorta scusa skewed sporadi sporadis sporadis strigile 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 subcostale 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 voi libero professionista freelance ipertrofico ipertrofico rimanenza svelto slag svelte il svelte Grazie a tutti